L'amore Dovete amare. E vi piaccia o no. Le emozioni vanno e vengono come nuvole. L'amore non è solo un sentimento. L'amore dovete dimostrarlo. Amare significa correre il rischio del fallimento. Il rischio del tradimento. Voi pensate che il vostro amore sia morto? Forse è in attesa di essere trasformato in qualcosa di più alto. Risvegliate la divina presenza che dorme in ogni uomo, in ogni donna. Conoscetevi l'un l'altro in quell'amore che non cambia mai.